Buongiorno da Leandro Maggi, buongiorno da Taglio di Po, con l'assessore ai lavori pubblici di Taglio di Po, Davide Marangoni, per lavori importanti, via Kennedy, svincolo via Romea, e vogliamo appunto capire che tipo di interventi state facendo. Sì, buongiorno a tutti. Gli interventi che andremo a fare nei prossimi giorni sono interventi importanti che da tempo che avevamo programmato e che vanno a concludere un ciclo di interventi collegato alla ristrutturazione di tutto il viale Kennedy, e quindi è la chiusura finale, diciamo, del viale, o addirittura, se vogliamo chiamarla, anche la porta d'ingresso del nostro comune. I lavori riguardano innanzitutto la pulitura, che è già in corso, come potete vedere, la pulitura di tutte le rampe di accesso e di uscita dal paese per accedere a Romea. E quindi lavori abbastanza importanti, perché non sono solamente un semplice sfalcio, ma riguarda proprio anche, arriverà a fare la potatura anche di alcune barrature che attualmente creano fastidio a viabilità. Lavori che erano già sempre stati comunque fatti attraverso il consorzio e che in questo caso invece sono stati inseriti nella progettazione e quindi nell'intervento complessivo, che riguarderà soprattutto l'asfaltatura delle rampe, quindi di tutte e due le rampe di accesso a destra e a sinistra e quelle di uscita dall'altra parte, e ovviamente anche il tratto che dalla rotatoria dell'Aliper porta all'altra rotatoria là in fondo, che porta poi all'area artigianale. Lavori importanti, lavori affidati attraverso un bando ad un'azienda, ma di che importo stiamo parlando? Allora, l'azienda è stata affidata perché il progetto è partito praticamente a dicembre, l'abbiamo aggiudicata poco tempo fa e stiamo parlando di circa 132.000 euro, di cui 22-23.000 euro riguarda praticamente la potatura e sfalciatura. Tutto il resto va nella vera e propria manutenzione straordinaria della viabilità, quindi delle carreggiate e dell'asfaltatura del manto stradale. Oltre a questi lavori, ci diceva, ci saranno anche lavori per l'illuminazione pubblica. Sì, sono in corso praticamente il cambio anzi sono state cambiate tutte le plafoniere, quindi sono state sostituite e ammodernate, per cui già anche questo lavoro è iniziato a fine anno e quindi che si è protratto nell'anno corrente.